Bella ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Curanota3 Oggi sono qui con della nuova attrezzatura come potete vedere allo sfondo Ho aggiunto delle lampade, ho comprato un telo verde per poter fare sfondi più bellini, più carini da poter mettere nel gameplay E niente ragazzi, sto per fare il Road to Volkstangewehr Volkstangewehr Comunque quell'arma, il fucile d'assalto nuovo che hanno implementato con l'evento Community della Resistenza E sinceramente lo trovo veramente up in culo, è una cosa assurda, è fortissimo, sembra una mitraglietta Perché il movimento è abbastanza rapido in confronto a un classico bar eccetera Però ha una precisione pazzesca ragazzi, ve lo giuro, una precisione pazzesca L'ho provato, cioè oltre ad averlo visto l'ho anche provato e mi sono reso conto che è veramente un'arma bestiale Comunque sia ragazzi, ho sbloccato l'orso, il Road to Orso ovviamente l'ho finito per i cavoli miei Perché giustamente ci ho messo veramente poco senza farci neanche caso raga Ho giocato un paio di tutti contro tutti, un paio di caccia agli oggetti Ed è passato subito tempo e ho trovato l'orso Come potete vedere ho trovato quello liberatore, cioè ho trovato, no scusatemi Ho sbloccato quello liberatore che sarebbe quello con la bandiera italiana E poi ho sbloccato il classico che sarebbe quello raro che sbloccate 50 partite vinte Comunque sia ragazzi, partiamo subito Vi faccio vedere anche come funziona quest'orso, è abbastanza buono come arma Ovviamente io sempre preferisco il PPSH, secondo me è l'arma più forte del gioco E andiamo in tutti contro tutti che ho anche una sfida da fare, è già sbloccata Vabbè, come non ho detto E devo fare altre quante, un botto di partite 43 partite ancora per sblocare il Wolfgang Evers Sicuramente mi durerà un po' questa bellissima serie Quindi andiamo subito in tutti contro tutti Sicuramente mi durerà un po' questa bellissima serie Eccoci ragazzi, allora come sempre ed obbligo a giocare la prima partita in San Maridumont E noi andiamo ovviamente con... Vorrei provare un attimo per partire con voi quest'orso con fanteria Con quei tre accessori, in te lo dovrebbe essere veramente forte Però adesso vediamo un attimo Cosa combiniamo? Vi piace la mia pistolina, eh? Con questo calcio? Eh? Andiamo via! Andiamo! Piazziamo subito la bossa in beti qui Voi ragazzi mi potete ritenere un pezzo di merda che uso la bossa in beti Però fidatevi di me In tutti contro tutti è necessaria E funziona da sorta di compagno di squadra Perché vi copre le spalle molte volte Non sembra, ma vi giuro che vi copre le spalle Allora, la prima cosa che posso capire è che con fanteria sono molto più lento del solito Però sti cazzi Basta vincere Adesso andiamo con dischetto Camminiamo piano piano Sicuramente ci sarà lo stronzo qui sopra Ovviamente c'è lo stronzo qui sopra Camperato Non avevo dubbi, raga Mai avere dubbi in questo caso In questo gioco Non si hanno mai dubbi Fa schifo C'è uno fuori Qui È andato via Uno che spara Boom Eccoli qui Uh! Via! Prima! Scusa che sta ancora piangendo Che si è fatto male C'è uno qui Uh! Via! Due! Troppo forte col canna rigata comunque Canna lunga come cazzo si chiama Ma dai! Ma com'è il gioco? Io schifoso Eccolo qui in alto Di nuovo Ricompare qui ragazzi Perché il gioco è fatto col culo E c'è qui No! Non c'è Strano Quello qui ci sono Ma Ma morditi il cazzo Coglione Con resistenza Madonna Quanto fai schifo Uh! È seconda Bam Bitch Brutti stronzi Via Vieni qui Eccolo è qui Boom È shot bitch È qui? Perché gli sponso Vatti a culo Quindi sei di nuovo qui C'è uno qui ragazzi È andato via Scappato via 7-1 ragazzi Continuiamo Proseguiamo Zio curre Mamma mia Quanto No guai Mi stavo anche per uccidere Brutto Buffo Volo di ricognizione Concluso Boom Matteo Antonio Non ce la puoi fare oggi Mi dispiace per te Pure continua Ci prova Deve fare Vincere queste partite Per voi iscritti Ragazzi Qui ci sarà qualcuno Eccolo qui Greg Oh Nessuno Qui c'è qualcuno No nessuno Qui No Uno qui Boom Eccoli qui Ma incominciano con le pistoline Ragazzi Stanno di moda Anche questa pistolina Del cazzo Oh E il curre è shot Col bar Lì è shot Questo stronzo col bar Ce la fa Deve giocarsela più attento Zio curre Deve chiamare i paracaduttisti Ci prova Andiamo Il curre non gliene frega un cazzo Deve continuare a lasciare Finchè non muore come un minchione Perché lo sa già Che questo suo modo di giocare Porterà la morte Qui c'è qualcuno No Qui non c'è nessuno Sicuramente uno dentro la casetta E ci muoio ragazzi Ci muoio Ma è l'assento Zio curre sarà assente Che deve morire Spariamo sta bombetta La bomba Freak 6 Lo vede Lo punta E lo becca Zio curre Lo buca Andiamo via Qui di nuovo Sente nessuno Ed è la cosa più brutta Non sentirà avversario In zona Vuol dire che ce l'avete Nel culo Ancora Zio curre 12-1 Ci prova Vuole i paracaduttisti E ci proverà Fino all'ultimo A raggiungerli Oh Il curre Manca poco Manca poco Manca poco Eccoli qui E li chiama Il curre chiama i paracaduttisti Molto calmo Molto calmo Bisogna stare tranquilli adesso Eccolo Oh yeah Surprise Brutto bufu Zio curre Ce la fa Chiama i paracaduttisti Continua la sua La sua vittoria Prosegue Mamma mia Si sparano Lancia razzi Qui Non si capisce cosa Ma Qua sono Sono fuori di testa Via Uno Eccolo qui Il bufu Due Un altro No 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 Via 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 Ah no Il mio paracaduttista Mi sono sbiancato Cosa è successo ragazzi L'avete vista anche voi Con le strisce bianche Cazzo era Via mg15 Boom bitch No piano con calma Apriamolo con calma Adesso ho cercato la vita Per cambiare l'arma Boom E zio cura ce la fa Continua Continua Ci prova in tutte le maniere Ancora Madonna 24 1 Zio Ah no Il mio paracaduttista Allora lanciamo la bombetta Freak 6 25 1 Ragazzi Bruttale Si prosegue Boom Bitch Proseguiamo ancora Andiamo Spona le mie spalle Quindi ci sarà qualche altro Stanza da uccidere Qui Vediamo se la facciamo No Non si è messo lì Strano Oh yeah Tom Mi dispiace Una vita Basta Fuori dai coglioni Ok Non c'è nessuno Via ancora Zio cura 18 colpi C'è nessuno Nell'obiettivo Zio cura Non c'è nessuno Sì Credici Ancora Oh yes Mamma mia VPSH Mamma mia Questa è una bomba Bella armetta Chissà se sarà veramente efficace Contro Zio cura Non sente nessuno Il cura Non sente nessuno È una cosa molto brutta Quando non sente nessuno Ok Dentro non c'è nessuno 30 1 Ragazzi partita Bellissima per iniziare E poi rivediamo Questo coglione Come gioca Quello a cui Ho rubato l'arma Ragazzi Mamma mia Mitragliatrice leggera Col cecchino Che schifo Comunque ragazzi 31 La prima andata Ci vediamo Alla prossima Eccoci ragazzi Allora siamo su Haken Solita Arma Andiamo con fanteria Nuovamente No anzi dai ragazzi Proviamo con avvio trasportata Questa volta Io so con canna rigata O canna lunga Come cazzo si chiama Raga Vediamo un attimo Se sorge lo suo effetto L'arma Io mi ricordo Che è un pochettino più debole Però ci proviamo Proviamo a fare il culo a chiunque Solitamente sparo più colpi Non capisco il motivo Di questa stronzata Ok via Andiamo Haken Mamma mia ragazzi Questa Questa è una delle mappe Peggiori del gioco Ve lo giuro Fa veramente cagare In tutti i sensi Perché Eccolo Cosa Vedete Uff Uff Madonna Mi è quasi inculato Bru Poi c'è l'altro Vero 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 Bravo Ma perché mi fai spawnare qui Giù Vai su Brutto buffo Che ci fai lì Via Qui dentro Qui dentro Eccolo Uff Brutto buffo Che non sei altro Recuperiamo un attimo di vita In teoria hanno detto Che ci mette meno A recuperare vita Ma io sinceramente Questa velocità Non la vedo Oh yeah E poi c'è l'altro C'è l'altro Sempre Che mi mira Porca troia Mai che mi si un colpo Non spongio un cazzo Io ragazzi Non spongio un cazzo Comunque balla veramente Tanto quest'arma Ragazzi vi giuro La confanteria È tutta un'altra storia Avere tre accessori Su quest'arma Soprattutto con Canna lunga Cambia veramente Tanto l'arma Poi c'è il tipo Che camperà nel tram Dio cristo Bisogna farlo Bisogna farlo fuori Raga Eccolo qui Ciò plesta di cazzo La smetti di camperarelli Che hai rotto Ma questo c'ha Un cazzone C'ha il cazzo di un nero Raga Ma è una cosa assurda Un reliberatore Con la sua Eccolo qui Ma non smettete Di stare fermi Dentro gli oggetti C'è raga Veramente È una cosa assurda È imbarazzante Questa gente È imbarazzante Andiamo Ci prova Bomba nucleare C'è qualche stronzo Voilà Non c'è nessuno Qui c'è qualcuno Eccolo qui Questi buffo Sono tutti fermi Ragazzi è una cosa assurda Sono tutti fermi Oh Non ce n'è uno Che si muova Adesso vi faccio vedere Andiamo qui Eccolo qui Ciao zio Tutto bene Quel che finisce bene Ancora Ma è possibile No ragazzi L'avete visto anche voi Dai Non è possibile C'è spawnato a fianco a me L'amma toes Non mi dia che sei qui Perché ti ti ammazzo Basta Basta Stare fermi Avete rotto il cazzo Avete rotto Volo di ricognizione Concluso Coglione Vai a cagare Upp Non è su Strano Carichiamo Via Nessuno Qui Eccolo qui Opla I shot bitch Via Stan No un cazzo Voglio trovare il mio bellissimo orso Bisogna fare Una bella rappresentanza Della nostra Italia Con questo orso Che in realtà Non è impresso Che si chiama osso L'arma reale Ufficiale Però vabbè Sti cazzi Dobbiamo rappresentare l'Italia Con questa magnifica arma E poi guardate come giochi Testa di cazzo Bravo Poi con una Cazzo di fucile d'assalto Fermo in un angolo Adesso ti faccio vedere cosa succede A te Brutto Merda Ma cosa vuoi fare Pippetta Cioè sei anche secondo Sei talmente scarso Che sei secondo A shot bitch Si occorre Non la finisce Più Via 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 Stavo parlando Ragazzi Non si parla mai Prima Se no si muore Mi lasciano granate Mi lasciano di tutto Oh yeah Oh yeah Zio curre Cosa gli fa Un jump shot in faccia Via Pure punta Lo stronzo Prende la pistola No Oh Vedimi velocemente Allora Oh via Uh Non posso neanche spostarmi da qui C'è gente che mi sta guardando Qui di nuovo Zio curre Ci prova Lo punta Lo punta Eccolo lì Eccolo dietro Subito Via Via Non ce la fa Zio curre Ragazzi Siete a bagliare il mio cane Perché sicuramente affamato E ancora sempre fame Sto cane Non mangia mai Anzi no Non mangia mai un cazzo E poi c'è l'altro Che mi rompe i coglioni Uno Pezzo di merda Che non sai Come hai fatto dal mio Non mi hai rotto il cazzo Muori Brutto buffo Ma perché vi muovete tutti a gattoni Sembriate delle merde Ci prova ancora Il curre non riesce neanche a chiamarsi il Il co I paracadutisti 25-7 Manca paragone con l'altra partita Ragazzi ci prova Il curre lo vede Lo punta E lo ammazza Grandissimo Traiettore precisa del curre Che portano all'uccisione Istantanea dello stronzo Che sta camperato Ovviamente Via Cosa c'è? Il bazuccone in mano Boom bitch Meromai Il curre si è salvato le palle In questa boss In beti Messa perfettamente In un punto strategico Il curre Sa come muoversi Sa dove piazzare E fa le kill straordinarie Ancora qui Lo stronzo Eccolo lì Fermo Ci prova Che mi blocco Che mi blocco Boom bitch Coglione Che camperato Io ragazzi non ho mai capito Sta gente che Si campero Che vittoria ragazzi 37 Seconda andata E super partitora del curre Che è la Lezione eroica del curre Eccolo qui Boss in beti piazzata Lo vede Cecchino Missa curre Ci ha provato Ci ha provato il cecchino Ma niente Contro il curre Non si va avanti Comunque sia ragazzi Spero che la parita Vi sia piaciuta Anzi spero che le due Parite vi siano piaciute Come al solito Vi invito a scrivervi Commentare E metteremi mi piace Se ovviamente l'avete apprezzato Mi giuro ragazzi Mi date un grande aiuto Soprattutto anche di morale Una questione di mettere mi piace Una questione di iscrivervi Perché Raga dopo che Mi son fermato Per tantissimo tempo Riproporvi Riproporvi dei video del genere Mi fa veramente piacere Continuerò sicuramente Il roto Il volkskang Volkskarmgeberg Javer Come cazzo si dice E niente Quindi iscrivetevi Commentate E mettete mi piace Se ovviamente l'avete apprezzato Noi ci vediamo Alla prossima Bella